amo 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 amore siamo pronti? siamo pronti sono state a guidare? si ora ce ne spiegheranno come si fa a guidare il problema è sempre quello quando lo spiegheranno a me cosa potrò capire io però dai diciamo che ci abbiamo avuto anche l'opportuna di trovare un ragazzo che è italiano un italiano ragazzi studiate le lingue si studiate le lingue copriti bene oggi sono state a guidare ed sono state a guidare non solo un bambino un bambino chiaro la mascia per la dina lo sappiamo la mascia? l'a si la mascia è la persona di quindi comeva comeva? comeva? ok comeva? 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 questa è la posizione della mascia Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Amore, guarda, mi fiaro, eh A te frenali, eh, perché io vado di sì Ci sono santo, prendono, oh, come mai Addio, addio Oh, ma questa dietro deve frenare Bravo, amore, stai a distanza Ma è facile Ok Chi ha detto? Piano piano Sì, non si fa piano Gesù santo Bene, perché sennò si fa addosso a quello di là Eh, amore È perché c'è la discesa, amore Oh, Gesù, guardate, poi sono tutti Che spettacolo Se si dà barta Amo, ti guarda? Sì, tantissimo Guidi sempre te? No, dopo guido io No, no, dopo guido te Adesso abbiamo potenza Se levi il freno vanno, eh Certo, si poteva portare anche i teddy, eh Si legava in cima Frena, eh Ah, partersi in macchina Frena, frena Bello o no? Bello Aspetta che c'è un tipo di mio vento, però È bellissimo Amore, le mani, eh Sì Ma questo è davanti? Frena, frena Eh, è bello Eh, oh, eh Oh Oh Vai ora perciò Qua Qua Sotto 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 Occhio Agli peccoli Non sta concentrati Perché si Si filica Nel ristecco Il po' che sta davanti Sì, è un freddo, mi raffino agli occhi, è cascato il cane. Sì, amore, freddo, però devono andare più forte. Aspetta, amore, sei pronto? Vai, vai. Guarda, lei si gioca già. Vai, vai. Io la esplodo, vai lì. Guarda lì, l'arrivo che si fa con i canini là in su, come si aspettano tutti. Sì, è incredibile, questi canini, i bisogni li fanno andando. Il problema è che io sono dietro, eh. Quello là dove va a contromano? C'è uno contromano, vedai. Andiamo! No, ma non vanno, sono sfredati. Quello beve mentre va, eh. E' da dire qualcosa? Che è troppo figo. Che è stupendo. Questo mangia. Ma io credo che siamo buoni ora. Amore, frena, eh. Amore. No! Siamo arrivati lunghi. Eh, perché li si è intrigato il cane. Perché gli si era intrigato il cane. I nostri vanno anche intrigati, eh. Sì. Proprio come noi, eh. Frena, ecco, la lì frena un'altra volta, ne si è intrigato il cane. Oh, vai! Yuhuu! Stai prendendo gusto, eh? Sì, dai, ti ho un po'. Ora, questo è davanti. Frena. Deve andare un po' più veloce questo davanti. Vai, vai, vai. Non è bella, tre davanti, eh. Ora, se fa una burba, sai che mi stiamo più per tutti i raggi, eh. Dimmi, reggo, vai, vai. E' un po' più veloce. Amore. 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 Oh, oh. Parcheggiato? Parcheggiato. Amore. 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 Grazie a tutti. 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 Non si vedrà mai lì sopra, però è bomba. No, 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 questa lì è passata di qui. Guarda qui sopra. Grazie a tutti. Mamma mia, amore, guarda. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Non si sa più dove girarsi, guarda qua sopra. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.